Would you ever buy a handbag made out of bottle caps or bracelets made out of rubber toy tires? Ilaria Fendi, one of the iconic Fendi sisters and the former designer at Fendi, has started a socially conscious luxury brand called Carmina Campus that uses recycled trash and waste to make luxurious handbags and accessories. We traveled all the way to Rome to meet her, and boy, did she amaze us. Come si evince dal mio cognome, faccio parte di una famiglia della moda. Sono stata una grande amante della natura fin da piccola. E allora, venendo a conoscenza di una bellissima azienda agricola qui a Roma, ho lasciato l'azienda di famiglia e ho acquistato questa azienda agricola e ho vissuto un anno sabbatico a contatto con la natura, studiando appunto da imprenditrice agricola. Poi, senza rendermene conto, in maniera molto naturale, evidentemente la mia creatività mi mancava, ho iniziato a collaborare con delle NGO che si occupavano di appunto dei diritti delle donne, e quindi ho iniziato a lavorare su delle vecchie conference bags e ho iniziato a lavorarci sopra abbinando dei materiali di riuso che trovavo qua e là. Dal 2006 è nata Carmina Campus. Trovo il materiale e il materiale mi dice che cosa può diventare in una seconda vita. Non so, ad esempio, la borsa che ho oggi. Allora, praticamente queste sono le buste nere della spazzatura. Le borchie che sono sopra sono gli interni delle lattine, delle bibite. Sono stata a quella che un tempo si chiamava ancora Bombay, e sono stata a Goa, ho delle bellissime sensazioni, e l'artigianato indiano è ben più avanti. Mi ricordo un artigianato meraviglioso. Sicuramente l'India è una grande ispirazione per tutti. Sono ritornata a far moda in una maniera che mi appaga e quindi sono molto felice di aver intrapreso questa strada e con dei valori sani che porto avanti, che mi fanno riamare anche e mi fanno ripensare a che cos'è la parola lusso, a quello che realmente la moda potrebbe fare per questo cambiamento. Perché penso che in un momento di crisi la creatività è il motore che fa andare avanti.